Mi trovo a Mosca, ospite di conoscenti. Ci siamo accomodati in cucina, c'è parecchia gente, amici e parenti della famiglia arrivati da fuori. Ci siamo ricordati che un giorno dopo ricorreva l'anniversario del pace di agosto. Domani è un giorno di festa. Ma cosa c'è da festeggiare? Una tragedia, il popolo ha perso la partita. Hanno fatto i funerali al paese dei soviet con l'accompagnamento della musica di Tchaikovsky. La prima cosa che ho fatto è stato prendere i soldi e correre a fare acquisti. Sapevo che comunque andasse a finire i prezzi sarebbero saliti. Sono stata contenta. Avrebbero levato di tono Gorby. Avevo ormai stufato quel chiacchierone. È stata una rivoluzione di facciata, una messa in scena per il popolo. Ricordo la completa indifferenza della gente quando avviavi il discorso, prendevano tempo. Io invece ho avvertito che quel giorno non mi sarei presentato al lavoro e sono andato a fare la rivoluzione. Ho tirato fuori dal buffet tutti i coltelli che avevo in casa. Capivo che era la guerra e ci volevano le armi. Io ero per il comunismo. Nella nostra famiglia siamo tutti comunisti. La mamma ci cantava come Nina Nanna dei canti rivoluzionari e li canta ancora adesso ai nipoti per farli dormire. Ma ci stai con la testa, le dico, e lei, sono le uniche canzoni che conosco. E anche mio nonno era un bolscevico, e mia nonna. Ancora un po' è venuta a dirmi che il comunismo era tutto rose e fiori. I genitori di mio padre sono spariti nei lager della Mordovia. Sono andato alla Casa Bianca con i miei genitori. Papà aveva detto andiamo, altrimenti non avremo mai del salame decente e dei buoni libri. Si smontavano i cubetti del selciato e si erigevano barricate. Adesso il popolo ha smaltito la sbarra e l'atteggiamento nei confronti dei comunisti sta cambiando. Non è più necessario nascondere che io lavoravo al comitato provinciale del Komsomol. Il primo giorno ho portato a casa e nascosto in cantina tutte le tessere, i questionari e i distintivi, tanto che poi non avevo più posto per la scorta di patate. Della roba del Komsomol non sapevo evidentemente che farmene, ma non sopportavo l'idea che venissero a togliere i sigilli dalla sede per mandare al macero tutte quelle cose che per me erano pur sempre dei simboli cui ero affezionato. Avremmo potuto ammazzarci l'un l'altro, ci ha salvato il buon Dio. Nostra figlia era ricoverata in maternità, non appena mi ha visto. Ma ci sarà la rivoluzione. Comincerà una guerra civile. Beh, io invece ho fatto la scuola militare. Ho servito nell'esercito, eravamo a distanza a Mosca. Se avessimo ricevuto l'ordine di arrestare un po' di gente, l'avremmo senz'altro eseguita senza esitazione. E molti di noi con particolare zelo. Non se ne può più di tutto questo scompiglio. Prima le cose erano ben definite e chiare, conformi alle disposizioni. C'era ordine, ai militari piace vivere così, ma in generale piace a tutti quanti. La libertà mi fa paura. Arriva un biforco ubriaco e mi manda a fuoco alla dacia. Altra idea, ragazzi, la vita è breve, beviamoci sopra. Il 19 agosto 2001 c'è stato il decennale del pace. Mi trovo a Irkutsk, la capitale della Siberia. Raccolgo qualche intervista lampo per le vie della città. Domanda: cosa sarebbe successo se i pacisti avessero vinto? Risposta: saremmo rimasti il grande paese che eravamo.
Guardate un po' la Cina. Lì i comunisti sono al potere e la Cina è diventata la seconda economia mondiale. Gorbaciov ed Yeltsin sarebbero stati processati per tradimento della patria. Avrebbero inondato di sangue il paese e riempito i campi di concentramento. Non avremmo tradito il socialismo e non ci saremmo divisi tra ricchi e poveri. Non avremmo avuto la guerra in Cecenia. Nessuno si azzarderebbe a dire che a sconfiggere Hitler siano stati gli americani. Alla Casa Bianca c'ero anch'io e ho l'impressione di essere stato imbrogliato. Cosa sarebbe successo se i pacisti avessero vinto? Ma hanno vinto, hanno abbattuto la statua di Zelensky. Ma la Lubyanka rimane al suo posto. Stiamo edificando il capitalismo sotto la guida del KGB, del KGB. La mia vita non sarebbe cambiata. Di come gli oggetti abbiano lo stesso valore delle idee e delle parole. Il mondo si è frantumato in decine di pezzetti multicolori. Avevamo la gran voglia che il grigiore della vita sovietica quotidiana si trasformasse al più presto in zuccherosi quadri da film americano. Ormai siamo in pochi a ricordare di quando ci siamo raccolti attorno alla Casa Bianca. Quei 3 giorni sconvolsero il mondo, ma non hanno sconvolto noi. 2000 persone al comizio e tutti gli altri passano oltre guardandoli incuriositi. E perplessi. Cosa vorranno quei deficienti? Si beveva molto, da noi bere molto è la norma, ma in quell'occasione la si è superata abbondantemente. La società è rimasta col fiato sospeso. Che direzione prenderemo? Verso il capitalismo o verso un buon socialismo? I capitalisti sono degli orrendi grassoni. Ce l'hanno inculcato sin dall'infanzia, rida. Il paese si è riempito di banche e bancarelle. Sono apparsi indumenti e altri articoli mai visti. Non più scarpe mastodontiche e vestiti da vecchia, ma le cose che avevamo sempre sognato, jeans, giubbini foderati di pelliccia, biancheria intima femminile e belle stoviglie, tutto colorato ed elegante. La nostra roba sovietica era grigia, ascetica, di tipo quasi militare. Biblioteche e teatri si sono svuotati. Al loro posto hanno fatto il pieno mercati e negozi privati. A tutti è venuta voglia di essere felici, godendo subito di quella felicità portata di mano. Come i bambini si scopriva un mondo sconosciuto. Ci si abituava, non si sveniva più davanti agli scaffali. Stracolmi dei supermercati. Un ragazzo che conoscevo si è dato al business. Mi raccontava che la prima volta aveva portato in Russia 1000 vasetti di caffè solubile ed erano andati a ruba in un paio di giorni. Poi aveva comprato 100 aspirapolveri e anche quelli li aveva piazzati in un batter d'occhio. Giubbotti, golfini, accessori si vendevano alla grande, tutti si compravano nuovi vestiti e nuove calzature. Sostituivano elettrodomestici e mobili. Ristrutturavano le case di vacanza. Svetlana Alexievich, tempo di seconda mano. Che poi gira e rigira, l'Alexievich dice sempre le stesse cose in modi diversi.